un brano del nuovo progetto, nuovo disco che uscirà ai primi mesi, spero, del 2020. E qua mi ricollego a quello che diceva Matteo, che sono molto importanti. Secondo me, cioè, l'arte alla fine è un veicolo, la musica, la pittura, la scrittura. Nel suo caso i libri è una location, avere un'idea di riferimento, quindi l'idea è quella che va avanti praticamente, se tu non hai un'idea fondamentale, alla fine una canzone non ha senso, giusto? La canzone non ha senso, un libro non ha senso e un quadro non ha senso. Il disco che ho scritto, il nuovo disco che ho scritto è frutto degli ultimi anni della mia vita che ho trascorsi in giro all'estero, viaggiando tantissimo, conoscendo, esplorando, e questo è stato uno stimolo a scrivere una serie di brani e a trovare un tema comune, quindi sarà un concept album. Il filo conduttore sarà praticamente la relazione tra uomo, essere umano e natura, perché penso che ci sta un po' sfuggendo di mano ultimamente questo fenomeno del clima, insomma. Quindi stimolato anche dal global warming, dal climate change, ho voluto descrivere in musica una serie di luoghi che ho avuto la fortuna di visitare, di stare fisicamente, non ultima la Sardegna. Vi suono un brano che si chiama Question Mark, un grande punto interrogativo che dovremmo porci, una serie di domande sul nostro comportamento, come può influire sul cambiamento climatico. E ve lo suono, Question Mark.
ringrazio l'associazione Circhiola, ringrazio Thomas Novas, ringrazio tutti voi. Il mio CD è questo, lo trovate lì, a fianco a quello di Noemi, che ho conosciuto oggi tra l'altro, gli ho comprato il disco. In macchina rientravo a casa. Vi lascio con un brano che si chiama La Danse des Feuilles d'automne. È un brano che ho scritto, ho vissuto gli ultimi 6 anni a Bruxelles, dove ho studiato, ho viaggiato tanto, ho studiato di più, ho conosciuto tantissimo. Abitavo vicino ad un parco che si chiama Parco Elisabeth, in un periodo in cui ero immerso nei miei studi, nei miei viaggi. Attraversavo questo parco, c'erano le foglie, in autunno tra l'altro assume dei colori bellissimi, giallo, arancione, rosso, e guardavo queste foglie cadere in maniera newtoniana, mi facevo i miei calcoli, uno era proprio assorto da questa cosa, da questa scena, e avevo già scritto il brano, però ovviamente l'ho ambientato in questo parco di Bruxelles, quindi vi suonerò La Danse des Feuilles d'automne. Grazie ancora e buon proseguimento.